Buonasera, Albert Jerônimo. Buonasera, Buonasera. io buonasera, io parlo poco italiano, io sono principiante. Anche io. Anche tutti noi. Di voi. Però buonasera. Io parlo di Belo Horizonte e voi? Niterói, Rio de Janeiro. Bueno. Bueno, Rio. Io parlo dello interiore di São Paulo, São José do Rio Preto. Ah, sì, capisco. Conosco, você conheceu? Eu sei, eu conosco ela. São José, Rio Preto. Sì, uma grande cidade. Cosa Grande ha città. fatto qui, nella mia città? Como? O que você veio fazer aqui em Rio Preto? No, io, io sei de parlar de. Eu não fui, não. Eu nunca fui, não. Eu conheço de ouvir falar. Eu sei que é uma cidade grande, bem desenvolvida e tal, mas eu nunca fui, não. Eu sei de. Não sei como é que fala ouvir. Tentando. Ascoltare? Auscultare. Ah, sì, grazie. Sabe Io parlare sei di questa città? Sì, dall'ascoltare e parlare. Che ascoltare. Ho ascoltato parlare di questa città. Ascoltare. Ausculta. Ah, sim, Eu dall'ascolta. escutei, Auscultare. ouvi falar dessa cidade. Ho ascoltato parlare di questa città. Ho ascoltato parlare di questa città. Ah, grazie. Perfeito. Ho ascoltato parlare di questa città. Città. Habla bien, não? Habla não. Parla. Habla espanhol. Sim. Aqui a gente começa a misturar espanhol, francês, vai misturando é tudo pra ver se sai alguma coisa. Ai, que é isso? André? Sim? Eu stato em tu ciudad, em tu città, em 2003, 23, 2023. 2023. Sim. Eu 2023. 2023. Tá certo? 2023. 2023. Sim. Eu stato em tu città em 2023. Como tradutor, não sei, sim? Perfeito. O tradutor Traduttore. em Cebu Sol. Conosce Cebu Sol? Sebo Sol. Cebu Sol é uma empresa de Sebo Sol. Cebu Sol. Conosco, sì, è vero. È una impresa, un negócio muito conosciuto nella nostra città. Sim, de vero. Eu estava a lavorare como tradutor de delegação de Filipinas, sim? Sim. Visitando, indo a multicitar, como é plural de citar? City, não sei. Citate. Citar, plural? Multicitate. Multicitar, sim. Sim. Como tradutor de filipino para uma delegação de Filipinas, está visitando muita città em Brasília. Hai parlato italiano o ha parlato inglese? No, filipino. Filipino, parla il filipino? Sim, eu sou no meio filipino. Che
Moça, abbiamo qui un filipino, davvero? Eu sou tradutor de embaixada de Brasília, de Filipinas e Brasília. Oh, abbiamo qui un Dos tradutores, um dos tradutores. ambasciatore. Não, não, não estou metido em como se diz? Gobierno, Como é essa profissão? ambasciatore, Embaixador? sei Ah, um diplomacia, né? tradutor, Diplomacia. Ambasciata. Embaixada, sim. Então, às vezes, não sei como se disse, eu laboro como tradutor de delegações filipinas em Brasil. Molto buono. Buonasera, Raffaella Lobato. Buonasera. A volte abbiamo di parlare a volte per dire às vezes. A volte A volte. lavoro come un traduttore del filippino per la ambasciata Grazie. brasiliana. A volte. Grazie, André. Buonasera, Raffaella. Come stai? Sto bene. E tu? Bene, grazie. Anche bene. Ho fame adesso, devo cenare. Bruno, agora eu vou falar em português mesmo, para todo mundo ouvir aí e não ter dúvida. A minha falta de participação, que eu não tenho participado muito, é por causa do horário. É às 9 horas da noite. Esse horário eu já estou quase indo dormir, porque eu tenho preocupações em casa, tenho uma tia acamada, tenho uma série de dificuldades aqui, pronto. Então, Eu também não tenho participado por causa do horário, tenho acordado muito cedo e esse horário geralmente já estou bem cansado. É a mesma coisa comigo, então eu tive esse problema. Mas eu vejo duas coisas aqui. Eu não, como eu não participei eu acho que faz desde março que eu não participo, porque as coisas estão difíceis aqui, realmente. Para mim, né, pessoalmente. Então é complicado. Mas eu acho que a gente precisa ter uma interação lá no grupo e propor alguma coisa que seja mais interessante. Porque, veja, nós temos aqui participantes de todos os níveis. Vocês falam que eu falo bem. Não falo. Falo um monte de erro. Tem um monte de dificuldade. Mas nós podemos, na minha opinião, colocar... a Rosana faz isso. Hoje ela não está participando, provavelmente porque ela tem as suas dificuldades lá. Também é uma pessoa esforçada demais, mas nós podemos propor assim um tipo assim e divulgar antes, sabe? Eu tinha um grupo que fazia isso. No encontro de domingo, de segunda-feira às 9 horas da noite, nós vamos ler um trecho de um livro tal. Cada um tem a possibilidade de ler uma parte, não precisa ser um parágrafo longo, pode ser uma parte, uma frase, conforme o gosto da pessoa, porque nem todos
tem um conhecimento grande, e isso daqui é um estudo, né? Nós fazemos isso, é parte do nosso estudo. Então, cada um aprende um pouco, ouve a pronúncia. No ano passado, André, a Rosane tinha sugerido que lêssemos o Pequeno Príncipe, né? Ótimo. Italiano, mas não sei o que deu, que essa ideia não foi para frente, mas seria ótimo, né? Seria ótimo, mas o que eu vejo é assim, no meu ponto de vista, tá? É a participação lá no grupo do italiano, porque a gente fica esperando só a aula para entrar para ver. Uma participaçãozinha lá, fala assim, ó, vamos ler um livro na aula de segunda-feira. Amanhã eu vou colocar. Vamos ler o livro Pequeno Príncipe na aula de italiano de segunda-feira? Eu vou colocar. Quem topa? Para ver se movimenta. Você está entendendo? Porque a gente aprende um com o outro. Eu já fiz, no antigo grupo que eu tinha, a gente já fez reunião com 15, 20 pessoas, de todos os níveis. Pessoas que ensinam, pessoas que estão aprendendo. Então, é importante fazer isso, movimentar, porque a pessoa ela só sabe que tem o encontro na boa noite, paz de Deus. Salve. Buonasera. Buonasera. Como está? Salve, Junior. Salve, Rafa. Junior, abbiamo ora il suo nome. Da parte del Signore Gesù Cristo, amici. Sono appena tornato dalla chiesa e ho visto questo link nel gruppo e sono entrato. Abbiamo qui una persona che parla molto bene l'italiano. Oh, glória a Gesù. Io parlo già italiano. Io non parlo, sono solo un brasiliano che studia l'italiano, però non parlo bene. Ho smesso di studiare molto tempo e ho dimenticato molte cose, però da due settimane più o meno sono tornato a studiare e sto ricordando di po' in po'. Abbiamo di fare questo perché non abbiamo molte persone per parlare l'italiano. È vero, sono d'accordo con te. Ho già partecipato degli incontri dei poliglotti nella città vicina a me, accanto a me, Sorocaba, nel caso, e è davvero difficile trovare delle persone che parlano italiano. Maggiormente le persone studiano l'inglese oppure lo spagnolo e il francese, però l'italiano... Non è facile di trovare. Posso dirvi che alcune persone che sappiano anche l'italiano studiano, ad esempio, l'inglese, però studiano un po' l'italiano, ma non è la lingua principale che sto studiando. Io ho iniziato a studiare le lingue per l'inglese, però non ho tenuto una... non mi ho fatto capire di parlare inglese, dove ho trocato. Cambia. Ho cambiato per il spagnolo, dove ho conosciuto due persone molto buone che parlano italiano e spagnolo, due amici, che mi hanno fatto imparare a studiare l'italiano. Dove fa 2 o 3 anni che studio l'italiano ogni giorno. Bravo. Per me l'italiano è la lingua più bella del mondo. È molto bella. Anch'io ho già studiato un po' di inglese, studiavo da solo e secondo me ho imparato un po'.
però non ho praticato, ho dimenticato tutto. Ho iniziato a studiare l'italiano, la parola di Dio, e ho imparato molto veloce. È stata un'opera molto grande nella mia vita, fatta da Gesù Cristo. Grazie. Ora sono qui, sempre cercando di nuove persone per praticare il mio italiano. L'italiano è la cosa più bella per parlare. Sono d'accordo. Parla, Bruno. Como se disse morar? Abitare. Abitare. Junior, tu Oi. abitare in Italia o visitato? Non ho mai visitato Italia, purtroppo non ho mai visitato, però sto in processo della mia cittadinanza italiana. Ah, sì. Ma parla molto bene, no? Sì, Grazie parla mille, molto bene. Sì. grazie mille, e vi ringrazio. Junior, Penso È che aprendido eu in vou, Brasile. quando eu studiamo vou, un'altra lingua dobbiamo fare veramente un'immersione in questa lingua, dobbiamo trasformare tutta la nostra vita in quella lingua che stiamo studiando. Ad esempio, mi sono svegliato, mi sono alzato, sono andato in bagno per fare la doccia, per mi lavare i denti. E in quel momento che iniziamo a studiare un'altra lingua, dimentichiamo tutto il portoghese, posso dire così. Tutte le cose che andiamo a fare, dobbiamo fare nella lingua che stiamo studiando. E hai studiato in scuola? No, ho studiato da solo, ho fatto Duolingo, e poi ho fatto... Duolingo. Siamo due. Tutti per Duolingo. Poi ho finito un'altra app che si chiama Busuu, non lo so la pronuncia. Due. Anch'io, è bravissime queste app. E poi ho studiato materiali sull'internet e ho partecipato di alcuni gruppi. Una cosa che è un po' triste è che la maggioranza dei gruppi nessuno parla niente. E a volte conosciamo alcune persone e facciamo delle videochiamate, come lo facciamo proprio adesso. Ah, è una cosa, deve essere mais espanhol que italiano. Como é que eu falo? Oh gosh. Tem uma, tem uma ferramenta muito boa, como que eu poderia dizer isso? Uma astúcia boa para poder praticar idioma. Como que eu falaria essa frase? Un metodo ideale, possiamo dire? In un metodo ideale? Sì, un metodo ideale che è la ascolta della radio. Una Ascoltare radio una nella cosa. lingua. Sì. Pode dire due cose. Non può iniziare abbiando la intenzione di parlare rapido. Non è possibile, non è possibile. Ha che tenere una comprensione basica dell'idioma, sia spagnolo, sia italiano, sia inglese, tutti gli spagnoli, dove hai che tenere una base. La base è la cosa básica. Per questo Duo è per me perfetto, Duolingo, perché ha a che fare cose che non è possibile se non ottenere una continuazione, una volontà di fare tutto per capiscare, imparare la lingua. Perché solo è rapido, Junior. Solo si inizia per la cosa complessa, non va
tenere la comprensione della cosa basica. Può parlare, Junior. È vero, per me, quella per Duolingo, ele ti aiuta a imparare del vocabolario. È una... Per me è solo il vocabolario perché c'è alcune frasi che non c'è senso. È vero, concordo totalmente. Però, Però Duolingo o Busuu già è un'applicazione che vivenciamo delle cose della nostra routine quotidiana. È una cosa più formale, più interessante, possiamo dire. però per me, il mio pensiero è che non si può fare Busuu se non ha fatto Duo, perché non va a fare, tenere non va a capiscare cosa parlano. Busuu è il vocabolario, Busuu la frase, la comunicazione tra due persone, e dopo deve fare deve trovare, cercare in YouTube tutti i professori di italiano, Sì, è vero. fa la base, dopo la iniziazione nell'italiano, dopo va a sentire tutti che parlano i professori insegnanti di italiano. Aí você vai aprendendo. Começa do nada, não tenta começar já falando. Começa do nada, passa por Buzu, e eu também fiz de graça, os dois, tudo de graça. Dá trabalho. Legal. Você, assim, tem que se dedicar. Dá para aprender inglês, assim. Dá para aprender árabe, japonês. É dedicação. Se você se dedica, você aprende. Dobbiamo dedicarsi, sono d'accordo, perché non mi piace questi corsi che le persone fanno 2 lezioni alla settimana, ad esempio. 1 ora al giorno. Não é Imparo possível. una lingua, questo non mi va. Per me dobbiamo ascoltare tutto in italiano, guardare tutto in italiano. Se una persona non riesce a capire cosa sta ascoltando oppure parlando, di po' in po' comincia a imparare le parole separatamente, poi riesce a cominciare a creare le frasi. Penso che la prima cosa è non dobbiamo avere la vergogna, neanche la paura di sbagliare, perché questo è normale, siamo brasiliani. É vero? Ho già conosciuto una ragazza nel primo gruppo che ho partecipato, lei era bravissima nella grammatica, però non parlava niente. La colpa non so se aveva vergogna oppure la paura. Poi abbiamo fatto l'amicizia e quella ragazza parlava più di maggioranza delle persone perché aveva già la conoscenza, le parole, il vocabolario e poi quando ha perso la paura che è diventata una brava studentessa italiana. Não abbiamo mai di tenere la vergüenza di parlare in italiano, spagnolo. Se abbiamo la intenzione di parlare, temos que parlare. Perché se temos la vergüenza di parlare, non vamos a parlare a niente. Non vamos mai parlare bene, ni così. Se non parliamo, non capiamo. Parla un po', Rafa. Não tá.
Rafaela está quieta. A Rafaela está mangiando. Anch'io ho fame. Parla un po', Elbert. Andiamo. Non c'è nessuno? Siamo solo nós dois. Siamo qui solo noi. Hai finito Duolingo e anche Busuu, poi hai studiato con che materiale? Quale materiale? Eu vou falar assim, eu vou falar em português, rapidão. Eu comecei o Du no inglês, como eu falei, depois passei para o espanhol, falava um espanhol bom pra caramba, mas eu larguei para começar o italiano, que é aquilo que você falou. Você tem que esquecer uma parte, esquecer o português, esquecer o italiano, e aí eu esqueci o espanhol, e aí eu fui para o italiano. Aí eu fui. Eu fiz o Du uma vez, fiz 2 vezes, estou fazendo a terceira. Fiz o Busuu 2 vezes. E aí eu fico no. Tem aberto aqui, ó. Eu tenho aberto aqui, ó. Aqui não dá para colocar, mas tem aqui, ó. Guida completa sui verbi essere everi in italiano di professore Stefano. Ho terminato di vedere la Domingo in famiglia nella regione di Veneto con Giulia, dove ascoltare è molto importante. Tu hai fatto quell'esame che hai in questa app Busuu? Hai fatto tutto questo esame? Sì. Eu tenho até um exame que se eu procurar aqui, eu tenho os 3. Não, aí no final eu paguei, tá? O Busuu eu paguei. Era baratinho, eu paguei. Mas se eu procurar aqui, ó, deixa eu ver aqui, eu tenho meus certificados aqui. Mas eu vou te falar, viu? Não é. O Busuu não é assim perfeito, não, porque você vai aprender a se comunicar, mas você vai ter menos vocabulário do que o Du. É isso que eu acho que eu não sei se eu estou certo, se eu estou errado, mas é uma colocação minha que eu tenho aqui, ó. Deixa eu ver. Curso do Busuu aqui, tá? B2, né? Ele vai até o B2, né? Sim. Até o B2. Eu tenho certificado B2. Anch'io. Ho fatto un sbaglio e ho finito la chiamata. Perdono. Já o pato lá, essa coisa. Dove sei, Rafa? Parla con noi. Ciao. Parli un po', Rafa. Andiamo. Come è andata la tua giornata oggi? Niente di speciale. Che ha mangiato per matare la fome? Cosa hai mangiato? Ho appena mangiato il riso, i fagioli, e una hamburguesa
Hamburguesa não, espanhola. É um hambúrguer. Hambúrguer. Um hambúrguer vegano. Bello. Un cibo sano, possiamo dire. Sì. E voi studiate italiano da quanto tempo? André, Bruno e Herbert. Rafa parla già italiano, penso io. Più o meno sì. Io no studio italiano formalmente, no? Tutto que sé, tudo que so, io ho aprendido acá, aquí, en grupo de encontro de idiomas. Molto buono. Babbiamo. Ringrazio Bruno. Bravo, Ringrazio Bruno. per la Grazie, intenzione, per la capacità di capire solo suonando. Sì, grazie. Junior, io voglio dare una informazione per te. Io ho qui una Bibbia in italiano. Anch'io. Sì. Che bello. In verità non ho una Bibbia italiana, però uso l'app nel cellulare. Sì, ma io ho fisicamente, no? Impresso, io ho comprato, io comprei in un sebo qui in Rio de Janeiro. Che bello. Io ho una collezione di Bibbie in diversi idiomi, Dio mio. in greco, ebreo, arameo, spagnolo, inglese, alemán, eccetera, eccetera. Ho già cercato la Bibbia in italiano, però non ho trovato. Questa è la verità. E Gesù ha preparato per me un inario della mia chiesa in italiano, però non ne ho una Bibbia. Capito. Uso solo nel cellulare. I miei amici, grazie mille per la riunione, però tengo che andare via. Non può permanere qui parlando perché se permaneço tutta la notte. Mi piace molto parlare. Grazie mille per la partecipazione. Buonanotte a tutti. Anche io Buonanotte. buonanotte a tutti. Junior. Grazie mille. Hasta la volta. Piacere conoscervi. Piacere a tutti voi. Ma non Bruno. Bruno è un amico di oltre riunione. Sì. Buonanotte a tutti. Buonanotte a tutti. La pace del Signore Gesù Cristo. Amen. Buonanotte. Ciao. Ciao.